Catullo Oh dammi mille baci e quindi cento ed altri mille e poi di nuovo cento quindi mille altri ancora e ancora cento e quando molti migliaia ne avremmo fatti li mischieremo così da non saperli e che nessun malvagio n'abbia invidia quando egli sappia che sono tanti baci. Grazie